Fila suba sulla montagna, che ragionò una pastorella, pascolava i suoi capri sull'erba fresca e bella. E divita son Signore, che il geniso in pastorella, guarda bene che i tuoi capri il lupo non se li piglia. E divita son Signore, che il geniso in pastorella, che i tuoi capri sull'erba fresca e bella. E divita son Signore, che i tuoi capri sull'erba fresca e bella. E divita son Signore, che i tuoi capri sull'erba fresca e bella. Vieni, vieni. Vieni. Vieni, che faccia? Come va? È stanca, morta. Stanca, morta. Não... Maura... ... Grazie a tutti.